O gloriosa Santa Veronica! Che viveste con Gesù! Che ne conoscesse l'esemplare ed immacolata Sua vita! La Sua passione e la Sua morte! E che in cielo ne conoscesse pure la Sua gloria! Vicina! Intercedete a ciò possa partecipare alle grazie della Divina Misericordia! E come in premio delle vostre virtù aveste il miracolo delle figi di Cristo stesso! Fate! O gloriosa Santa Veronica! Che Gesù sia impresso nel mio cuore e possa io operare secondo i Suoi voleri! Perseverando nelle opere della Sua Santa Religione! E per i meriti della passione di nostro Signore Gesù Cristo possa passare un giorno nel Gaudio del Cielo! Così sia!